In principio, fu la cicogna, che perì nel calore degli astri celesti, nel tentativo di portare il piccolo di Dio nell'Altissimo. In principio, fu la cicogna, che perì nel calore degli astri celesti, nel tentativo di portare il piccolo di Dio nell'Altissimo. In principio, fu la cicogna, che perì nel calore degli astri celesti, nel tentativo di portare il piccolo di Dio nell'Altissimo. In principio, fu la cicogna, che perì nel calore degli astri celesti, nel tentativo di portare il piccolo di Dio nell'Altissimo.